Musica suon suon LA suon il il Siamo in grado, solo l'esitore del tehnico. Stopi in più e in più! Sì, sì, sì! Sì, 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 sì! Sì, sì, sì! Esparbe! VSILAR! KOCI JANČIĆIĆ! KOCI! Davon ne možeš toaints! Dael, dobro! Badi blizu, bodi visoko! Quarta! 0 i straveni?! Inizisti će nale linija visoka spravi preko! To unquote siete?! Andro, andro, andro! On focus il momento! N excepto! Andiamo verso l'altra! Non ti ha mai gioco! Non si casano! Non ti troverò un paio! Andiamoci zasi! C'è un'esplendio! Voi da me ricordo che fosse la vita! Andiamoci! Andiamoci! Stai qui! Stai! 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 Stai qui! Stai qui! no no ok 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 chi si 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 Naredi il coper! Uzzateci il tempo! Skoci! Vedi granto, ur! Vedi! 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 Ok! Vedi! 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 Plinzu! Čvrsto! Vnotre na strani! Vedi! Zakaj pa? Zakaj pa? Zadrži! Linija! Zadrži! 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 Ok, Vaster ne pade. Naj ne pade. Zadrži! Gledajte! Non si vedi gli uomini che si stavano. Si vedi un pozzo, si vedi un pozzo. Non si vedi un pozzo, non si vedi un pozzo. Sani, spesi si vedi un pozzo di linea. Sani, ponte da rune a riuscire. Sani, ponte. Asso, Asso, si vedi un pozzo. Asso, si vedi un pozzo. Sani, ponte! Sani, aponte! Asso, si vedi un pozzo! Giorno, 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 Giorno. Giorno, Giorno. Giorno, Giorno, Giorno. Giorno, Giorno, Giorno. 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 Giorno, Giorno, Giorno. Giorno, Giorno. Giorno, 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 Giorno. Oggi! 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 Il raggio. È stato trattato. Ci sono più attività! In tanti più 12 minuti. Oggi! Alcino, per la giù. Alcino, inizio. Alcino, inizio. Alcino, inizio. Andiamo in un altro gioco, andiamo in un altro gioco. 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 Andiamo in otro gioco. Andiamo in otro gioco. Andiamo in un altro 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 gioco. Andiamo in otro gioco. Andiamo in un altro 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 gioco. Andiamo in otro gioco. Andiamo in otro gioco. Andiamo in otro gioco. Andiamo in otro gioco. Andiamo in un altro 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 gioco. Andiamo in otro gioco. Andiamo in un altro gioco. Andiamo in un altro gioco. Andiamo in otro gioco. Andiamo in un altro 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 gioco. Andiamo in otro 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 gioco. it viene un gioco. e medio di amser. Let's do try! what have you said! e dun'airje gioco è per il gioco. big'erra per la Regalia. all'ara per Germano. Come sei così? Come sei così? Come sei così? Stai l'inio. Stai l'inio. Druga gioba, Anzo! Close the Huruf! Close the Huruf! È l'Hallio nur! Che. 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 È l'hoffa! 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 Vai, vai, vai! Vai, vai, vai! Ma, ma, ma! Ma! Ej! Vai, vai, dai, dai! Diamo scopi! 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 Ok! Ejti! Smo ga! Ja, samo stranjamo! Ja, vse je ok! Sam stranjamo! Ej! Vrda, skacite! Ja, ja, bravo žika, bravo žika! Skomunicirite! A to vam na staj skopi! A to, a to vam na stajnu! Tako je, Ažur! Bazi, bazi! Bravo timin! Bravo timin! To je to! Samo to hoćem od vas! Vrda! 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 Most kakit aij! To je to! Vrd! Vrdi! Vrti! Haji druga novca! Ut! Bravin! Stri pom! Baj! Vi would! Vrved! Prijde mum! Pridante pravno, no! Miki za prigubino! Vrvo態! Sp digestive pono gledeaj! Kad te zagum! Ok, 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 ok. Ok, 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 ok. Ok, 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 ok. Ok, ok, ok. Pag. Allo! A dai metto? Da' jeno zogo. Ma che... Jaaa... To' è brez veze, ne? To' è brez veze, ej! Nito 3. MNZ, mlazi, dieti, chi c'è? K'è so tega najdem spet, ej? E, če nispo sobo, non è 5 punčkami sodi. Ma capa delano! Fan, fan, fan! Fejt, fejt! Ma capa delano! Sai, da' jeno! Ok, ok, ok. Glierni smo... Grazie, goori! Mai per cecule in grubina! Dremov, cardar! Flirt, fremo! Glierni smo! Grazie, goori! Grazie! Inizia! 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 Che cosa che ha fatto? Che cosa ha fatto? Il lavoro in più! È il lavoro in più di più! Il lavoro in più! Il lavoro in più! Che! Stai! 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 Ora, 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 ora! Ora, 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 ora! Grazie, grazie! Siamo arrivati. Concentrazione! Uno, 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 uno. Concentrazione! Seppo è! Eri, seppo è! Eri, segui! Vabbiamo, brain, aciù bello! Spero è super! Sì, dai, dai! Vai, vai, vai Vedendo, vedendo, vedendo Ves volo, vres volo, vres volo Ia! Ves volo, vres volo Stai avrei, vieni Ves volo, vieni Vi volere, vieni, vieni Vieni, vieni, vieni Lasciate, lascia the the and inti il tent는지 se man ... ... ... ... ... ... ... Svei in sredino. C'è una parte, ma è che è sempre l'unico. Non è l'unico. Dov'italia! Noi! Svegli, se! Svegli, si! Svegli, siamo in segno di una nostra? Ok. D'accordo, bravo, bravo. Svegli, bravo. Da l'altro, da l'altro? Pol venezia. Pol venezia. Pol venezia. Pol venezia. Svegli. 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 Svegli! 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 Bo venezia! Svegli! Svegli! Concentrazia! Sì, sì, sì! Sì, sì! Alla lì! Non fauna! Non fauna! Non fauna! Galla! Sì, sì, sì! Goal! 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 No, da igrajo! No, da igrajo! No, da igrajo nobeni! Kacu! Gravo! Peto! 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 Pazi dolgo! Pauli! Gremo pomožiti! Više! Više! Draven time, preli! Opa! Mirno! Dobro! Dobro! Čemo, ajde! Ajde, teši še malo gasa, ajde! Brav timi! Vajmo prij! Vajmo gor! Vajmo gor! Gačo malo sredino smo! Prez faula nasa zoga! Igramo! Igramo, igramo! Igramo, dáj igramo! Grijamo! Goal! Gor, gor, gor! Gremo gor! Vedi me! Ostanci gol, gol, gol! Scuspi, scuspi! Bravi, bravi, bravi! Bravo, Scuspi! Gremo, gremo! Scuspi! Scuspi! Gremo! Dobro, dobro, še, še! Prvo! Scuspi! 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 Graj! Scuspi! Maldi! Scuspi! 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 Še, smušće! Scuspi! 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 A presto! A presto! Scherzi, a presto. Gargano andiamo. Dai, dai, dai. Stai, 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 stai! Stai, stai! Stai, stai, stai! gotti, gotti! Sì! Brava già! Mirno, Mirno! Stai su stavola! Stiamo ancora! Tupi! Andai! Brava già! Stai! Stai! Mirno! Ok! Stai! Enduro! Andai strani roke, no! Pauli, Pauli! Stai su stavola! Stai su stavola! Dobro, Maja! Dobro, dobro, ajde, u redu, u redu, u redu, u redu smo! Gračo, pridi bliže! Pridi bliže na drugo šogo! Loke strani, samo to! Viki, vesi zranj, Zupi! Gremo! Če treba, Zupi! Dej! Gračo, diagonalda, naučka, no! Gračo, no! Zupi, no! Prva! Ajde, zvali Viki! Go, go! Zupi, ne znaje! Gol! Vičje, Ajdin, vičje! Dimej, vičje! Stai, stai! Stai, stai! Stai, stai! Zupi! Evoj! Ture! Kako jo, no! Čes! conten, znaje! Perakzija! Pazi! Pazi drugo! Skupi! Skupi! L'agirno! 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 Sveglielo! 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 Asistanti! Pugni! Vasi no! Sveglielo! Zabrš! Zabrš! Ne, daj mali! Konci, konci! Zato skok robaš! Prima na straš! Vidi na straš! Vopšče su niko, okej! Zabrš! Zabrš! Vesil! Vesil! Farba! Farba, kor! Sveglielo! Zabrš! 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 Gotto! Gotto! Devo vincere! Penta! Devo vincere! Protimo, volo! Pena! Pena! Posta! Devo, zami, grai! Stai! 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 Stai!